L'America e la Sicilia Non è come sembra, non è come sembra, non c'è nulla tra noi tre Come avete detto che vi chiamate voi? Giammaresi, Arturo Giammaresi, Ducarò Grazie Ma chiesto, pensaci tu Cari amici, è una giornata speciale Perché grazie agli amici americani A Crisapollo è arrivata la democrazia Non la capisci quello che sta succedendo? Cosa sta succedendo? Anche io sono inguera per amore